io non l'acqua grazie naturale si per lei per te così vediamo che vuoi la perro eiii tutto quel balle lì water gassata water gassata eh Balenciaga gang bitch fan culo Gucci fan culo Fendi da oggi poi è solo balle lì udi bitch solo balle lì balle lì balle lì balle lì balle lì stiamo per tornare dpg dargang 2018 piene di sorprese piene di nuovi upgrade piene di merda nuova andiamo solo up e mai giusto non ci fermiamo mai stupito bitch tutti i stronzi allora per tutti quei rancari del cazzo che non spendono i loro soldi nei loro cashè che si mettono i soldi dentro le scatolette delle scarpe siete solo dei poveri stupidi con i migliori balenciaga